qualcosa in lui stesso, al fine l'eternità potrà mutare. Il poeta suscita, con una spada nuda, il terrore del suo secolo che non ha conosciuto. Che la morte ha trionfato in quella voce estranea. Essi, come un vile sfogo d'idra, che almeno una volta ha udito l'angelo. Danno un senso più puro alle parole della tribù. Gridano a quella stregoneria bevuta, nel flusso senza onore di qualche miscela nera, del sole e della nube ostile, oh soffro. Con le nostre idee scolpite su un basso rilievo, dove la tomba di Po di Bagliore s'adorna. Calmo blocco, così in basso caduto, in un disastro oscuro, che il granito, almeno in eterno, mostrerà il suo limite ai neri voli del blasfemo sparsi.